eh no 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 porco di io io voglio festeggiare halloween questa io me la metto nel anno poi voglio anche scopare i defunti e io son fatto sassi vestiti di zombie e di scheletri e di scombi e di zeletri e di cose orrende mostruose la zuppa dei morti il pan dei ceci tutto per importare le nostre radici pensate come sono cozione io halloween lo voglio festeggiare io halloween lo voglio festeggiare il cibo si spreca ma simbolicamente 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 me a basso i santi a basso la tradizione viva la feca